Sono i momenti di nulla che creano i pensieri eccessivi. Eccessivi da comunicare e da comprendere per noi stessi. Sono i migliori pensieri di tutta la nostra vita. Bruciamo in fretta il tempo con i nostri pensieri. Comprimiamo le durate e allarghiamo gli attimi. Tutto diventa un gomitolo di fumo. Ogni scia perde inizio e fine. Cerchiamo di fare ordine ma tutto si dissolve e non ha mai avuto esistenza. Convivono i nostri pensieri, le immagini di noi, l'amante, l'amato, il corpo e l'anima. L'ipocrisia. Il silenzio. Un mare di silenzi. Tempo buttato e non vissuto. Il ricordo che non si cancella e si dimentica. L'accusa e la difesa. Le bugie e la verità. Tante bugie che diventano un'unica grande verità. Quello in cui credi di credere. Lo ammiri. Lo detesti. Osservi e basta. Una figura di linee, disegni, fotografie. E tutto ritorna. L'inizio. Si è perso il filo. Smarrito. Una scia. Una via. E il gomitolo si dipana. Si scioglie. Finchè gli occhi provano dolore e non vedono più. Pensieri. Non ci abbandonano mai. Sempre troppi. Costretti ad ancorarsi a parole per esistere. Poi spariscono in un punto. Lasciando alle loro spalle il nulla. L'illusione. E tutto sfuma. E si perde. Libero nell'aria. Commander brillò! È della Quanti mandato al insightful! È la guerra incontro, sì. Non ci abbandoni tonale, Oddio! Oddio, la macola immיע 가 nata e conto. È da fiona matta. Grazie a tutti.